disarmati, con patrioti vocianti pronti a tuffarsi nel pozzo, convinti di futuro radioso. A mani nude e braccia fragili, avvertendo lo tsunami rotolante, roboante, sgusciante. La diga che deve arginare superficialità, ignoranza, apparatie stentore. Un mainstream prevalente e monotono. Cosa potrebbe mai capitare di peggiore? Imbelli, palestrati, disinvolti, sciabattano per le strade. La luna piena è foriera di bevute a base di spritz o di alcolici rumati. Nulla sembra impensierire le allegre comitive, sembrano crocchiare come comari distratte. Bambini stranieri innocenti osservano ignari il rito festaiolo che precede il temporale. Ore e ore passate sotto gli ombrelloni a commentare ogni battuta politica. Migliaia di sere al video, ipnotizzati da politici showman, di bianco vestiti. Dati scarsi, fatti pochi, visioni o prospettive di sistema per un bene collettivo inesistenti. Non è liquida la società. È di Cerone, a vari strati, che maschera il ghigno sfottente sui volti. La collettività è prossima al precipizio. Manca giusto un passo. Ridicole promesse a base di manna per tutti imperversano ancora. Il futuro dipinto è più bello di un trompe d'oeil. Marciando a ritmo battente sui tacchi, avanza un gregge ignaro del destino acido che lo attende. Un desiderio si accende incrociando anche le dita dei piedi. Così non sia.